oroscopo di domenica 8 novembre san goffredo ariete mettete da parte le ansie che contaminano il feeling con la persona che amate e non reclamate verifiche dei loro sentimenti toro avanti con le vostre iniziative lanciatevi nuovi progetti anche se non di grosso calibro sicuramente qualcosa si muoverà amici dei gemelli finalmente guardate lontano senza passare attraverso tunnel oscuri che potrebbero fermare la vostra immaginazione orizzonti e nuove conoscenze corrispondono a maggiore espansione non fermatevi cancro se avete intenzione di trascorrere la giornata a rimuginare sui fatti che appartengono al passato sbagliate guardate avanti cercate di vedere le cose belle che vi aspettano è un weekend fortunato amici del leone provate a tentare la fortuna senza per evitarvi vi è facile stabilire con partner i sentimenti veramente all'altezza vergine la giornata ripercorre le orme di quella appena trascorsa le stelle vi aiutano a valorizzare la sensibilità e anche la creatività amici della bilancia prestate maggiore attenzione a ciò che succede potreste ritrovarvi in una condizione che non concede di procedere con leggerezza scorpione focalizzate i vostri obiettivi pianificate anche con qualche sottigliezza programmi e progetti a breve termine sagittario weekend che vi vede divertiti a creare a dare libero sfogo alla fantasia e anche a crescere però in situazioni abbastanza inconsuete capricorno oggi potreste avvertire sensazioni negative come la sfiducia la mancanza di tatto di dolcezza non intestarditevi su queste manchevolezze acquario il dialogo la complicità sono scarsi come l'eros prendetevi un po di tempo per riflettere sulla condizione sentimentale chiudiamo con i pesci in questo weekend dedicatevi alle questioni domestiche che per alcuni magari anche un momento di prove affettive non lasciate che l'armonia di casa venga turbata